E ti trovo qui, come una ladra, a cercare le tue amate prove nella mia borsa. Hai ragione, basta guardarti in giro, no? Tanto le porti tutti qui, le te ragazze. Non voglio sentirti più. Eh sì, non vuole sentire lui. Dove che ha rovinato la mia vita. Se solo non fosse nato tuo figlio. Potevi pensarci prima, no? Potevi pensarci prima.